Sono partito dai ricordi dei stagioni a Tirana e le stagioni a Tirana sono particolari. La Tirana cambia totalmente colore, cambia viso, cambia vestito. I giovani devono morire soltanto per la patria e il partito. Sempre ho fatto quel che devo, non quel che penso. Io ho nostalgia di quell'epoca, mi potete dire qualsiasi cosa. Eravamo tutti poveri, però felici. Non so perché, questo non riesco a spiegarlo. E' un odio e amore nello stesso tempo, no? E' un amare e odiare una parte di te stesso.